Eh ma però mi servono anche per questo Allora non ti servono solo quelli di aereo Aereo Questa è un aereo È solo di noi proprio Li sto... Li sto... Li ho intato tre volte Tre volte non l'aereo Il tizio Allo scudo eh Raga no io faccio la clip Eh vabbè